Sicuramente diciamo, la chiusura di due processi importanti, il MAX e il FERX, che segnano una discontinuità nella negoziazione delle fonti rinnovabili in Italia. Questo è un segnale che la transizione energetica non è soltanto utile per il cambiamento climatico e la decarbonizzazione, ma anche per sostenere una riduzione del costo dell'energia con l'aumento del gas che c'è stato negli ultimi anni. Il prezzo dipende dalla lunghezza della negoziazione, del tempo del contratto e dalle condizioni del contratto. Come dicevo, l'investimento delle fonti rinnovabili è un investimento in cui il rischio viene sostenuto tutto quanto il giorno 1 e quindi ovviamente come questo rischio viene gestito nell'ambito dell'attività contrattuale determina anche qual è il prezzo. La disponibilità a investire in Italia è molto significativa, c'è comunque spazio di crescita perché ovviamente siamo un paese che ha lasciato anche poco spazio alle autorizzazioni, quindi la disponibilità c'è, poi dipende da quali sono le condizioni di mercato, quindi la durata dei contratti, il prezzo e le condizioni a cui si risponde sul rischio, quindi ad esempio il rischio di curtailment, il fatto che sia una piattaforma finanziaria o fisica, se il ritiro è completo e indifferenziato oppure se è un prezzo orario. Ecco, questo sono tutti elementi che poi determinano quale sarà il prezzo e quale delle due parti si prende il rischio differenziale. Il settore è disposto a investire, la disponibilità e l'ottimismo del settore è dimostrato dal fatto che ci sono 150.000 megawatt di progetti disposti a iniziare un procedimento autorizzativo che ha grandissime incertezze. Questo è il segnale della disponibilità e la capacità del settore. Poi sta a noi cogliere questa opportunità che peraltro è l'unica nel breve che ci consente di ridurre il costo dell'energia. Un primo esempio in cui l'Europa decide di incentivare l'industria per abilitare tecnologie che sono prodotte in Europa. Questo è sicuramente un bel risultato. Abbiamo investito tantissimo nelle fonti rinnovabili, prima incentivando il consumo, incentivando diciamo, direttamente chi produce l'impianto senza dare limitazioni sullo sviluppo dell'industria locale, e abbiamo finito per incentivare e sviluppare l'industria in Cina. Questo credo che sia un esempio da replicare anche in altri contesti.